4, 3, 2, 1, vai! Sia la sinistra suddosso e poi 40 Destra 5, il sinistra 4 più In ritardo destra 3 In anticipa sinistra 3 più In destra 3 più e poi 20 Al bivio destra 3, 70 Al palo ritardo a sinistra 5 lunga In destra 5 suddosso Destra 5 suddosso, per sinistra 4 più Lunga chiude 3 più al palo Destra 4 no, meno no, 50 Destra 5 suddosso In ritardo a sinistra 3 più In destra 3 meno, no, lunga, gira fango Attenzione, eh! In ritardo a sinistra 3 meno Sinistra 3 meno E baggianto sconnesso In ritardo a destra 4 più sporca In ritardo a sinistra 2 più gira chiude Gira chiude Gira chiude Va 50, dosso dritto In anticipa sinistra 4 più no Sinistra 4 più no 30 Sinistra 5 lunga chiude l'ulivo Chiude l'ulivo 30 Sinistra 4 in ritardo a destra 4 più al bivio 30 Fai molta attenzione Sinistra 1 chiude Dosso dritto va a 70 Sinistra a destra va a 40 In ritardo a destra 4 chiude 3 Sporca Chiude 3 sporca Per sinistra 2 In anticipa a destra 3 più E baggianto Al bivio destra 1 Bivio destra 1 Sinistra a destra Su dosso Giude tutto qua eh 40 In anticipa a destra 5 In ritardo in fila sinistra 4 più In destra 4 Tensione sconnessa Butta In sinistra 4 due tempi In ritardo a destra 3 lunga Più apre 5 20 In ritardo a destra 4 no In ritardo a sinistra 2 più al bivio In anticipa a destra 4 In sinistra 4 In ritardo a sinistra 1 al bivio Ritardo a sinistra 1 al bivio 30 Sinistra che diventa 3 all'albero Per ritardo a destra 2 40 Sì alla destra In sinistra 4 chiude 2 alla casa E continua 4 al bivio Sinistra 4 chiude 2 alla casa Continua 4 al bivio 4 al bivio In destra 4 sì In sinistra 5 Va 50 Sfera sinistra Suddosso Sfera sinistra suddosso 50 Al muro destra 5 lunga Va 20 Al bivio Sfera destra e sinistra Scompone da sinistra Sfera destra suddosso Attenzione con pressione In sinistra 4 più lunga In destra 3 più E fa molta attenzione Scican destra 70 Destra 5 e fa 50 Sfera sinistra In stacca e ritardo a destra 1 e fa 50 Stacca e ritardo a destra 1 e fa 50 Al bivio sfera sinistra scende La 70 scende E' il blu destra 3 In sinistra 2 Sinistra 3 Sinistra 2 Fa 50 Al bivio sinistra 3 di poco In piega destra suddosso In destra 4 più 20 Sinistra 3 no Sinistra 3 no In destra 4 va 20 Piega destra che diventa 4 In sinistra 4 lunga lunga chiude poco Piega muro Sfera sinistra e fa 50 Sinistra 4 ritardo a poco al bivio In destra 5 suddosso Va 40 e anticipa poco sinistra 5 In ritardo a tanto destra 5 suddosso Sinistra 5 suddosso In sinistra 5 sì In destra 5 lunga 2 tempi E per stacca al bivio Subito ritardo a sinistra 1 Stacca al bivio Subito ritardo a sinistra 1 Sinistra 1 Sinistra 4 più Per destra 3 più In sfera sinistra In sfera destra 30 Sfera sinistra destra No moret Scusami In destra 4 lunga apre In sinistra 5 Porca dia Sinistra 5 Sfera destra E subito stacca al bivio Destra 1 Destra 1 Sinistra 5 Per ritardo a destra 4 E vai 100 100 Stacca al bivio Sinistra 2 più Sinistra 2 più 100 Tieni sinistra Al bivio Tieni sinistra In destra 1 Per sinistra 1 Destra 1 Per sinistra 1 40 Sinistra 1 Per 20 Destra 2 In sinistra 2 più In destra 3 Bella Mi sono perso Porco Il tuo di nuovo 5 26 E 2 2